Allora, Bruno Mancini ha scritto tra i tanti altri libri un libro di poesia che si intitola La sagra del peccato, edito nel 2006. Tale raccolta racchiude poesie appartenenti alla maturità di quest'autore, elaborate quindi nel momento in cui lo stile poetico acquista una propria identità e si tramuta in versi che lasciano il segno in chi ama la poesia. Vorrei leggervi alcuni commenti che varie persone hanno fatto della poesia di Bruno Mancini. Le aperture liriche, più che segnare il passo dell'emozionalità, offrono un ulteriore invito a perdersi nei labirinti della parola scritta. Quasi poesia cruda, percuote e carezza, giovane e antica. E ancora, lavoro intenso, vissuto nella profondità della sua composizione, fatta di toni e di immagini. Una voce nuova che chiama ad ascoltarla ed a giudicarla senza inibizioni, come liberamente essa è sviluppata. La Sagra del Peccato è una raccolta di poesie che ha una trama e una trama che lo stesso autore ci indica. Nella sua prima parte, un poeta, mentre sta mettendo a punto una raccolta di vecchi e nuovi scritti, muore di qualcosa. Nella seconda parte, sul palcoscenico virtuale, un personaggio creato dall'autore in un'opera precedente, Ignazio, mescolando le storie delle sue gesta, stupro, gioco d'azzardo, droga, al racconto originale, sempre più prepotentemente si impossessa del ruolo di protagonista. Fino alla lunga attesa dell'evento, che consiste nel trapianto del cuore del poeta morto sul corpo dell'avventuriero Ignazio. Nella parte terza, dopo il confuso risveglio di Ignazio, il poeta recupera il suo ruolo centrale, dettando le regole che consentiranno la sopravvivenza del prepotente avventuriero, e accade quindi che per soddisfarle, lentamente ed involontariamente, Ignazio si trasforma prima in poeta ed infine... La sagra del peccato, parte prima. Nel buio, donna. Stregone e mago, come nei giochi di me bambino, di notte, preparo ampolle con i ricordi di fogli strani, abbandonati. Nel sole, donna, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non temono distacchi. Nel buio, donna, sul labbro un colpo di rossetto, sul corpo un velo opaco, ai piedi un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non vedono distacchi. Uno scrigno per te, profumo intenso di malizia. Parte seconda. Ancora hai voglia di scindere i miei sé come se io fossi lampada pendente al soffio mobile, la luce e buio io, fossi senza penombra io, fossi, sia, sono, radice e foglia, il male e il bene, bastardo io, sia, sono valigia e pugni, sorrisi e inganni, testardo io, sono, la culla delle tue incertezze, il dondolo delle tue dolcezze. Parte terza. C'è un patto crudele nel mio dono. Tu devi prendere la mia sedia, la birra, il sigaro, la penna per nascere. Ti giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore, lo cerchi, ti sfugge, lo stringi per essere. Ignazio di Frigeria d'Alessandro, col cuore di un poeta. L'amore per essere. Cantate, cantate, ragazzi del borgo, sui cordoli, sui giunti, fratelli dell'ultima speranza, sugli alti tralicci, sulle creste dei vulcani, cantate.
un nuovo pallore mi comprime il viso, eietto, fili bianchi, vene varicose, passioni repressi al miele dei suoi peluzzi. Suonate, suonate, ragazzi dell'Arso, quasi fosse domenica, senza fine e senza sonno. Fratelli di madri diverse, nelle serre che mutano i fiori, suonate. Un nuovo tremito mi sconquassa le braccia, distillo liquidi salati, occhi annebbiati, il mio senso di colpa contro l'audacia dei suoi capezzoli. Ballate, ballate, ragazzi del porto, sulle spolette di bombe afghane, fratelli di anni di provette, come serpenti, nei boschi inceneriti, ballate. Un nuovo affanno mi smaneggia il petto, azzanno lingua profonda, freddezza immensa. Il mio orgasmo invadente tra le sue dita attorcigliate al fungo. Fuggite, fuggite dal borgo, dall'Arso, dal porto, mosche insaccate nei carburi, fratelli di Ignazio, dal carnevale antico, falso e bigotto, fuggite. Un nuovo grido mi scatena l'anima, senza prudenza. Andiamo. Come rinato, nudo e puro, nella sagra del peccato, al fuoco del tuo sguardo. Andiamo. Oltre i velluti, verso un diario della follia, spingendo insieme gli anni. Andiamo. Acconcio in gabbia il polline che resta di illimitate perversioni. Andiamo. Sfiorandoti per essere l'uomo che scaglia la prima pietra, andiamo. Stringendoti per essere l'uomo che punta senza paura il dito, andiamo. Amandoti per essere infine uomo, andiamo. E punto il dito.